sono sindaco del comune di Caprino Veronese e ho iniziato l'anno scorso il mio secondo mandato da sindaco dopo aver fatto per 2 mandati l'assessore ai servizi sociali e al commercio. Caprino Veronese è un comune che rimane un po' al centro di tutto il Baldo, ma è in una posizione veramente strategica in quanto è a 10 minuti dal lago e 10 minuti dalla montagna. Ed è vicinissimo anche con la viabilità al centro della città, la città di Verona. Oltre ad essere in una bellissima posizione, Caprino ha anche un clima eccezionale, soprattutto d'estate si sta molto bene se ci spostiamo soprattutto nella nostra località, che noi la chiamiamo la nostra località turistica, che è la frazione di Spiazzi. Spiazzi, sappiamo tutti, vicina anche a Ferrara di Montebaldo, dove c'è il famoso santuario della Madonna della Corona, che quindi porta anche moltissimi turisti di un turismo soprattutto religioso. Stiamo come amministrazione portando e sviluppando il turismo proprio per le bellezze che abbiamo, sia naturalistiche che culturali e soprattutto enogastronomiche. Noi infatti stiamo cercando di sviluppare oltre a questo anche il turismo sportivo, perché abbiamo praticamente a Caprino si possono fare quasi tutti gli sport, dal deltaplano, cavallo, equitazione, la bicicletta, a piedi. Abbiamo un bellissimo impianto sportivo a Caprino con una pista d'atletica, quindi siamo attrezzati proprio per dare a tutti i cittadini nostri, sì, ma soprattutto a chi viene a visitare Caprino, la possibilità di fare tantissime cose. Caprino è anche socio del GAL Baldo Lessinia. E che tipo di rapporto vi lega? Quali progetti vi legano, vi hanno legato, diciamo, nel tempo? Sì, allora io devo ringraziare veramente il presidente del GAL e il vicepresidente che era l'ex sindaco di Ferrara di Montebaldo, quindi molto presente e vicino anche al nostro territorio, conosceva bene anche le nostre problematiche. Sì, tanti progetti si sono stati fatti con il GAL, soprattutto per la valorizzazione del territorio. La possibilità che hanno dato anche a noi di sistemare dei sentieri, quindi collegare la collina di Caprino con il nostro bellissimo Monte Baldo. Quindi cercare di rendere più fruibile il percorso che unisce proprio il centro del paese alla pura montagna, perché già a Spiazzi passiamo già a circa 900 metri di altitudine, quindi poi si può fare tutto il giro delle Maighe ed arrivare fino al comune di San Zeno di Montagna, quindi riusciamo proprio ad avere, per chi ama la montagna, ad offrire veramente Un bellezze. panorama ampio di Certo, attività e di bellezze. E secondo lei una struttura come il GAL, che cosa rappresenta per il territorio, per la valorizzazione del territorio? Che cosa può rappresentare? Qual è la sua marcia in più e che cosa rappresenta e ha rappresentato in passato già per il territorio, per la valorizzazione del territorio? Conosciamo tutte le ristrettezze economiche che i comuni hanno, insomma, e soprattutto anche i nostri che non sono ancora comuni come il lago, quindi comuni prettamente turistici. Quindi strutture, enti come il GAL sicuramente per noi sono una forza in più anche non solo a livello di progettazione, quindi un aiuto che possono dare ai comuni, ma anche a livello economico, per riuscire a trovare fondi anche a livello europeo o comunque a livello nazionale per dare una mano a noi soci,